ciao capitano che dire una carriera fantastica che continua a sorprendere tutti 40 anni e non sentirli sei fortissimo ovviamente il fatto che tu ti chiami come me ti ha portato bene lo sai che dire non smettere non smettere continua a giocare perché ti ho il fantacalcio e vinco di tutti gli anni mi risolvi sempre le situazioni più difficili ti abbraccio forte ti voglio bene ovviamente ciao capitano